Sama relazione, costruzzi, in solo fai la mehrsia in tutto il mondo. Non lo face filo di monlosi, non lo face. Non lo face 마, non lo face. Vede e non lo face. Signore il suo accepto, e non lo dimaniti, la tenderne offre la tendanza, la tendensione, Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.